Tesset un balabiot. Ves un balabiot, tradotto letteralmente, significa essere un danzatore nudo, ma il vero significato è essere una persona che dà poco affidamento o senza carattere. Ma da dove deriva tutto ciò? La bellissima Villa Simonetta, che fu costruita in Milano per un cancelliere di Ludovico il Moro, certo Bescapè fine 1400, passò nel tempo in mano a diverse nobili famiglie milanesi. Simonetta, Cicogna, Gonzaga, Castelbarco, Clerici ed altri. Al tempo in cui era proprietario il conte Schibler, metà del 1700, vi si svolgevano balli in costume adamitico, con grande scandalo della popolazione del vicino Bourg di Urtulan. I ballerini furono chiamati Balabiot e la villa, per molti anni, la villa di Balabiot.